Castrum Favara per sigillare l'obiettivo della salvezza, il Sambiase per cercare di rimanere incollato alle primissime posizioni della classifica. Si può riassumere così la sfida in programma allo stadio Bruccoleri di Favara tra i giallo-blu di Infantino e i giallorossi guidati da mister Morelli. Si comincia con le immagini prodotte da Giuseppe Montalbano agli ordini del signor Nicolai Di Pistoia, che è l'arbitro della partita, e parte forte il Sambiase, che qui prova a sfruttare un errore in fase difensiva, ma è bravo Scuffia ad alzare le sue braccia infinite e a salvare sull'incursione da parte della formazione calabrese. Poi primo tentativo della partita per il Castrum Favara, con la palla messa in mezzo, l'aggancio, la conclusione tentata da Palma, che si spegne lenta tra le braccia di Giuliani. Qui le immagini sul numero 10 giallo-blu, ma attenzione a quello che accade in questa azione spinta sulla sinistra da Maitini, il quale prova a liberarsi di De Mini, in qualche modo ci riesce, poi calcia col destro, batte Scuffia, vantaggio per il Sambiase. Sono passati appena 6 minuti dall'inizio della partita e ci pensa Facundo Maitini a sbloccare il risultato in favore della squadra guidata da Claudio Morelli. Prova a reagire subito il Favara con questa conclusione dalla distanza di Sandro Baione, che sibila leggermente sopra la traversa, poi prova ad accendersi anche la Piana, che mette in mezzo il pallone, c'è il controllo e il tiro da parte di Palma, che segna ma a gioco fermo, perché il signor Nicolai ha ravvisato una posizione di fuorigioco del numero 10 del Castrum Favara. Poi prova a spingere ancora la Piana, conclusione dalla distanza che si perde al lato abbondantemente. Insiste però la squadra di Infantino, che cerca di spingere sulla sinistra, conclusione dalla distanza bloccata da Giuliani, che calamita il pallone per terra. Ancora attacco vivo per la squadra di casa, la palla allontanata in maniera provvidenziale da Perri sul tentativo di inserimento. Poi su questo calcio d'angolo si chiude il primo tempo con il Sambiase in vantaggio per 1-0, ma inizia sprombattuto il Castrum Favara. Conclusione di Baione, la palla che bacia il palo interno e si insacca sull'altro palo, e 1-1 meritato il pareggio per la squadra di casa, con l'ennesimo sigillo di Sandro Baione, il quale ha scaricato veramente un destro potente e angolato. Insiste il Favara, che a questo punto la vuole vincere ancora Baione con la parata di Giuliani, che in qualche modo riesce a togliere il pallone dall'angolino basso alla sua destra. Poi torna a farsi vedere il Sambiase con questa conclusione dalla distanza bloccata da Scuffia. Torna in attacco il Castrum Favara con l'impatto col pallone che non riesce a Nacho Varela sul secondo palo. Torna a farsi viva la squadra di Morelli dall'altra parte, tentativo col sinistro da parte di Zerbo, messo in calcio d'angolo da Scuffia, molto pericoloso anche il Castrum Favara, con Camilleri che controlla e calcia, trova la respinta da parte della difesa calabrese. Poi pallone allontanato in qualche modo da Umbaka. Ancora attacco da sinistra a destra per il Castrum Favara, ancora con Camilleri che se la sposta sul sinistro, e pallone messo in calcio d'angolo da Colombatti. Insiste la squadra giallo-blu con questa palla messa in mezzo, ancora attacco vivo con il cross, prova ad arrivare Valeria, in qualche modo riesce Giuliani a metterla via, poi l'arbitro fischia. Ma attenzione a quello che accade nel recupero, minuto 95, con Costanzo che se la sposta sul destro, va a calciare, batte Scuffia che forse non la vede partire, ma quel che conta di più è che il Sambiase si porta in vantaggio proprio allo scadere con la firma di Gino Costanzo, e dopo questo fallo laterale il signor Nicolai manda tutti negli spogliatoi. Vittoria pesantissima per il Sambiase, che rosicchia 3 punti alla capolista Siracusa. Si ferma il Castrum Favara. Da Sportiside è tutto, alla prossima.